protocollo d'intesa per la promozione del GNL, è importante soprattutto per la nostra città che si deve dotare di questa infrastruttura per un porto moderno e per avere anche un hub a Genova. Questo è l'inizio, lavoriamo tutti insieme, tutte le istituzioni a tutti i livelli, insieme all'università, insieme all'autorità portuale e naturalmente ci auguriamo di poter arrivare a questo risultato che sarebbe un risultato importante e soprattutto di arrivarci anche nel minor tempo possibile. Questo è solo il primo passo di un processo che durerà un po' di tempo, faremo spero un convegno importante anche per fare cultura e piano piano tutte le competenti parti di questo progetto lavoreranno sulla propria specifica attribuzione per poi mettere insieme le esperienze e magari arrivare a un progetto esecutivo. È una bella cosa perché è un tema del futuro e quindi cerchiamo in qualche maniera di pianificare un minimo il futuro, quindi fare anche cultura, spiegare di che cosa si tratta, che cos'è il gas è quello che usiamo per cucinare e i depositi sono delle grandi bombole che con le dovute assicurazioni di sicurezza non presentano nessun tipo di inquinamento o problema, quindi spiegare e condividere per pianificare un trend e seguire un trend mondiale che vuole sempre più mezzi terrestri a gas naturale e anche mezzi navali con grande risparmio non solo economico ma anche di ambiente. Questo protocollo d'intesa adesso è fatto fra gente del settore. Il problema è far capire alla gente che vive tutti i giorni la quotidianità che questo non è una cosa pericolosa, non è una cosa fatta contro, ma è una cosa in favore, anche perché ne gioverebbe molto l'ambiente e ne gioverebbe anche molto le tasche degli italiani se riuscissimo a fare un approvvigionamento diretto e non adesso in vari step come succede. Città Metropolitana è stata una delle promotrici di questo tavolo in modo che ancora una volta la Liguria faccia vedere in tutta Italia che è un corpo unico e si muove in una sola direzione per questo progetto del GNL.